Tuo fratello quest'anno gioca nel Catania Wow Però in Toscana vieni mai? Ci sono stato? Eh in Toscana oddio sono stato Non in Toscana Sono stato A Castel di Sangro La prima settimana di settembre Danesh Arcangelo ti ringrazio Sì Dario buonanotte Dodi la prima settimana di settembre Da qui a settembre si spinge come un animale Si spinge proprio e poi si parte Bello il decibel Sì sì certo che lo conosco Paul Ciao Sava come stai? Quando è che giochiamo insieme? Cosa volete che facciamo? Guardiamo qualcuno giocare? Mentre mangio Stiamo qua a chiacchierare Ciao Enrico come stai? Persena te do le chiavi di casa mia Mi sembra questa l'ora di venire? Non sono ancora venuto comunque Sì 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 A me Apex non piace A presto giochiamo anche con Overclock No no giochiamo anche con Overclock Non vi preoccupate Io l'ho perdonato tanto tempo fa ragazzi Overclock Io gli ho sempre voluto un sacco di bene Lui lo sa Lui lo sa Sì Ho deciso che anche questa volta affronterò tutti i commenti negativi Non me ne fotte un cazzo Io faccio sempre quello cazzo che voglio Non mi ne fotte un cazzo che voglio sto mangiando una pochè arcangelo riso con proteine e verdure poi ovviamente ci sono salse roba per per dare un po più di gusto come mai la scelta di giocare con vpn per diversi motivi per proteggermi e per decidere dove giocare non avere limiti la scelta di giocare la scelta di giocare l'elicottero in live da spocchiosi è vero nove streamer sono stati beccati con i cheat molti più penso ma c'è piccantissimo alla fine rega vpn ti trovi anche molti bot guardati qualche mia partita poi riparliamone ok guardati qualche mia partita e poi riparliamone va bene grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti ciao eh un sacco un sacco ti ricordi di gamon 93 gamon 93 ma chi è chi è gamon 93 papu ti ricordi i babucchei allora fermi perché è arrivato il momento è arrivato il momento di abbandonare il bianco e di tornare alle origini salute persi ma cosa fai ma routine live ma sei pazzo non lo sai che non si fanno queste porcherie persi persi perché fai queste cose persi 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 o o o o o o o o Versi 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 Oh wow C'è un video su YouTube dove Gamon ti insulta Lo guardiamo in live Quello lì Ah ho capito qual è Oddio guardarlo in live Cazzo è un bongo Mo ti inizia Mo ti inizia a sballare in live No Ci sta nero mi mancava un po' il nero Regà E' meno fetish così Che cosa stai dicendo? Giulio Micheletto No way Punto esclamativo Giulio Micheletto ragazzi Punto esclamativo Giulio Micheletto Regà Per piacere Dobbiamo fare un comando per lui Per forza Allora cominciamo? Stiamo qui a farci mangiare il cazzo dalle mosche Come funziona? Possiamo cominciare a spingere un po' o no? Oh ditemi Giulio Guarda qua Qua c'è una challenge nuova C'è una challenge nuova fra La challenge nuova è capelli bianchi per persian Se raggiungiamo i mille abbonati Io mi faccio i capelli bianchi Cioè tu mi devi fare i capelli bianchi a me Ok? Quindi sappilo che se raggiungiamo i mille abbonati Io mi dovrò fare i capelli bianchi Cioè tu mi dovrai fare i capelli bianchi Forse era più bello bianco Ah? Era più bello bianco? Che scena orrenda farsi mangiare il cazzo dalle mosche Me lo immagino tutto putrefatto Nooo Punto esclavativo Martina Smeraldi La sigaretta elettronica Arriba subito Oh mio Dio Gli ho spesso il cervello bra Oh mio Dio Cioè tu mi dovrei farsi mangiare il tfooto Non vedi vuoi mangiare ilenne Non vedi io To ma scopi Ma che cazzo è successo? E' stato divertente ragazzi, è stato divertente, ammettiamolo. Eccolo! Basta giocare, prepararsi alla zona di guerra. Buongiorno, buongiorno! Perché metti i video di quando cittavi da Xbox? Perché è giusto far capire a tutti da dove vengo. Ah, giusto, qua c'è il sole che spacca le pietre. Va bene. Messina, è lei? Ormai è diventata una VIP. La vogliono tutti, la vogliono. Che intro da paura, pelle d'oca. Primo game del giorno. La tradizione dice... No, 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 no. No, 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 no. Oh, no, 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 no. Ah, no, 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 no. Mi saluti, ciao Mirko. Sì Ciao Michele, Nicola Cassano Grazie per le 500, hermano Fuori Serpentino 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 OTS e AMAX ragazzi Il come back Dai fra dai fra Dai fra Ma si può veramente Ah Gesù Non mi mandalo a qui va Che palle! Mio Dio! Raga, non mi posso piastrare! Non mi posso piastrare! No fucking way, bro! Non ci posso credere, bro! Ma sei serio? Dai! Niente, non mi posso piastrare! Cioè, non posso mandare le serie di uccisioni! Non posso fare niente! Ma che partita è? No fucking way, bro! Cazzo! Oh, merda! Questo gioco mi prende per il culo? Mi sta prendendo per il culo per caso? Mi sta prendendo per il culo sto gioco, vè? Ok! Va bene! Va bene, va bene! No, frate, che ci avevo rientro io! Ci avevo rientro, avevo trovato il rientro del gulag! Ciao! Identatore! Ciao! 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 Che due coglioni comunque Cioè Phil sarà pieno di gente raga Solo a me capitano queste cose Ragazzuoli vi ricordo di mettere un bel mi piace Già lo sapete E per la maggior parte di voi ci sono 100 stelle gratuite da poter donare in chat Sapete già cosa fare Amici miei 100 stelle gratuite Messina Fin troppo calmo Se io avrei già spaccato tutto Per così poco Comprato Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Ma va in figa, va, che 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 Oh, Gesù, sto gioco, guarda. Sono sicuro che c'è uno qua. Prova a comprarle. Non penso, cambi. Le piastre, prova a comprare. Prova a lasciarle giù e riprendere, non me le lascia giù. Mi segna zero piastre, raga. Non devi far fare niente. Non c'è niente, zero. Allora lì. È una merda, raga. È una merda, è così. Sotto con queste stelle, ragazzi. Sotto con queste stelle. Andiamo. Spingere, porco due. Quanti like siamo? Quanti like siamo? Pochi, pochi, pochi. Siete in 560, amici. Voglio vedere subito 600 like totali. Ce ne sono già 250. Vamo. Guarda che ragazzi di partite mi tocca fare con il giocatore che non si piastra. Assurdo. Ciro, grazie per le 100. Alerim, grazie per le 100. Un saluto all'Albania. Un saluto a tutti gli albanesi. Ah, mi posso piastrare però. Ah, ok. Ok, grazie. Questa cosa la preferisco. Grazie, grazie. Ok, tutto a posto, dai. Un saluto all'Albania. Autonomia UAV esaurita. dentro la parte ce n'era pure un altro c'è fight strani era crackato in mezzo vabbè non lo so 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 ma si può sapere in che cazzo di lobby son finito si può vincere però non io non sto capendo non lo so non lo so non lo so amico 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 am Ah Oh Ok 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 Primo game Win Di tradizione Ragazzi la maggior parte di voi ha 100 stelle gratuite Donatele subito in chat Fatemi vedere Let's go baby Let's go GG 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 Schiaffoni di qualità ragazzi Schiaffoni di qualità Eh Proprio così Davide grazie per le 100 Lorenzo Lorenzo grazie per le 100 Vincenzo grazie per le 100 Vincenzo Tag Figurato T Poi Luigi grazie per le 100 Ah abbiamo spaccato i culi Raga abbiamo spaccato i culi Allora fatemi fare una storia Fatemi fare una storia Singolo arrogante, primo game Già vinto, clicca il link, let's go Arriveranno queste 30 Io lo sento, lo sento dentro proprio Grazie a tutti Let's fucking go bro Comunque nulla ti fa incazzare Quando il personaggio non ti Climba le cose Frate mi manda via di testa Mi manda via di testa Non me ne fa mandare 100 stelle Perché? Perché sei sfortunato amico mio Ma non ti preoccupare Sei sfortunato solo qui Nella tua vita sarai sicuramente fortunatissimo amico Non ti preoccupare Non fa niente se non le doni La tua presenza è già tanto per me Ok? Storia caricata No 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 Grazie per la sub bello mio Non c'è soluzione a questo mio dolore Se non uccidere tutti Siete pronti? Facciamo un'altra win raga Facciamo un'altra win Facciamo un'altra win Nicola grazie per le 100 amico mio Simone grazie per le 100 Let's go baby Let's go We're popping We're popping No guns Devastator 18 bombe Alza il volume e si vola Regà ma Che sfiga però Scendere e non trovare armi a pick Regà Mamma mia C'è Questa è proprio sfortuna raga Perchè avrai la tua libertà Persi ti guardo molto volentieri Non solo perchè sei bravo a giocare Ma perchè trasmetti felicità cuore rosso Francesco Mi casa è stu casa hermano Grazie per le 100 Bro qual è il record? 29 Il mio obiettivo è 30 100 si Porco Persian tutto a posto Tutto ok Tutto ok Mango beer Oh mio dio Amico A dove stai andando Where is my loadout? Where is my loadout? Tieni fratello se le meriti con tutto il cuore Nel tuo discorso che hai pubblicato mi rispecchio tantissimo visto il momento di merda che sto passando Amico Mi hai fatto venire la pelle d'oca con quel video Cuore rosso Cuore rosso Cuore rosso Cuore rosso E se sono il vecchio airbucer abbiamo anche il vecchio airbucer abbiamo anche giocato assieme è vero Oh no amico ma mi sono No da dietro no da dietro no hermano No way Sono il vecchio airbucer abbiamo anche giocato insieme una volta grande broski Quel tizio nel gula che ha preso il muro ha preso un muro in faccia Ma frate ma quello lì non sapeva neanche da che parte girarsi fra mi dispiace dirtelo ma Cioè quello proprio non era connesso Non era qui con noi raga cioè lui stava facendo i cazzi suoi Lo so lo so lo so L'Italia è piccola Non avrei creduto a tutto Era tutto finto Io neanche fumo più ho smesso Bugiardo Dai non posso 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 Ci arrestano Ciao Guido Allora io devo dire una cosa ai signori che superano i 300 giorni Allora per tutti coloro che hanno superato i 300 giorni Sappiate che se fate l'abbonamento vi cresce il pizzerzo di qualche centimetro Se non lo fate si rimpicciulisce Quindi per piacere se non volete fare la figura del tappo della bottiglia Per piacere ragazzi è inutile che ve lo spiego qua Chiedete a Tyson Chiedete a Tyson Tyson spiega Spiega Chiedete alla fidanzata di fondamento che da quando sta con me È diventato imperiale Chiedete raga Le prove parlano chiaro Amici Bro quando ti pare Porco due raga Porco due Grande Persi Un saluto a mio fratello Alex Cecca Ceccarelli 30 bombette Ciao Alex Ceccarelli 30 bombette Seduta collettiva di vergogna Ingrati Ingrati schifosi Facciamo un'altra win per i fioi dai Prima però un regalo per voi So che queste cose vi piacciono ragazzi Alzate tutti gentilmente il volume Ora devo soltanto ricordarmi qual è di queste E vi faccio godere Grande Persi Un saluto al mio fratello Alex Ceccarelli 30 bombette È quel momento ragazzi È quel momento Altate il volume ragazzi Bambini Tappatevi le orecchie Via porco Gioco di merda Cazzo amico Rilassati amico Amico Rilassati amico Stai calmo cazzo Tutto sta ansia Porco due Tutta sta agita Porco due Quanto sei brutto Fra Lasci oh Fammi chiudere va Che è meglio Hai diviso Mamma mia raga Io non c'ho parato No no Tommaso Ragazzi inserire il gettone E vedere un'altra win Siete pronti signore e signore Siete pronti Sono qui Sono persian E sono pronto a portarvi un'altra vittoria Con incontro a coglioni Amici miei Ragazzuoli sotto con ste sub Che non si arriva da soli a mille Almeno fate una challenge Facciamo una challenge Quanto per la win Adesso faccio una win Con 20 bombe Magari arrivano le 30 Però intanto noi focalizziamoci Sulle 20 Non ci credo Non ci credo Non ci credo Fanculo cazzo Che sfiga Era pieno di gente Che sfiga fra 20 bombe 20 bombe 5 sub Ok Challenge Se è la terza safe 6 a 30 kill Ti dono 25 stelle Tipo quella di ieri Sara Messina Fai 10 kill con il cecchino 100 stelle E' giovane E' giovane E' giovane E' giovane E' fresca Sara Messina Porco Anascia Sara Messina Anascia Sara Messina E' giovane Se perdi Non potrai What? Grazie per le 100 Walter Dai dai questa l'abbiamo cazzeggiata di brutto Allora ragazzi domanda importante Alla fine abbiamo deciso che domani sera Non è domanda, comunicazione importante Il sub night che doveva esserci questa sera Dalle 21 alle 24 ci sarà domani sera Dalle 21 alle 24 Mi raccomando non mancate Questo è solo per veri intenditori Questo è solo per veri intenditori Questo disco raga, solo per veri intenditori Ve lo dico Ve lo dico Grapp lover get wrecked Marco grazie per le 100 Persi quando ti vedremo a Mr. Olimpia? Vai Fran Non fa per me Aldo Leggi Non mi dare ordini Fai seria questa Win con 20 kill 5 sub Un tentativo one shot one kill Buongiorno Ti seguo dal mio viaggio di nozze In questo momento sono in nave Sperduto Tra i Caraibi Un bacione Francesco Donato Auguri a te E la tua donna Buona luna di miele I wonder who this is coming up Minchi hai messo su un fisico Che io avevo a 18 anni Con l'allenamento di tutti i giorni di karate Ora a 30 anni E aspetto il terzo figlio Non dico panza Ma poco ci manca A 18 anni c'avevi il mio fisico Porco due Bravo Ma la minimal techno ti piace Persi? Sì Sì Ma funky è sempre funky bro That's right This is called the basement And my man CL's gonna kick it for you like this From the heights not with Amorites Well I can do this like Popeye the Brutus I'm your host like a stewardess Fly with the neighborhood hijacking fella So prepare for landing And crashing to Pasella Bodies in the Buddha cloud Misty in the tune Nights a big you're raindin' the lagoon Repeat rock to complete lock But now I'm going to show you The baddest Let's go baby Let's go If you're doing the corona Allo start You're just a fool Or a stupid Stupido Let's go baby I'm going to show you The baddest I'm going to show you The baddest Let's go baby Let's go baby Let's go baby K Jessica Grazie a tutti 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 Oh Sono concentrato Muoversi Grazie a tutti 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 Che palle Grazie a tutti Grazie a tutti Stefano Grazie a tutti Perci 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 Grazie a tutti Ora Ora voglio vedere Lui mi ha sparato sui piedi Lui sui piedi Lui sui piedi e io in faccia Va bene va bene va bene Come fai brutto bro Perciò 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 Dopo, dato che l'hanno depotenziato Ma, Fra, fa malissimo lo stesso Ha solo un po' più di rinculo Qual è la challenge? Vincere con 20 kill Come ho fatto a trovarti? In che senso, Emanuele? Eri in game con me? Fra, che ti devo dire? Non lo so Non lo so Vieni, ti ho ucciso io, vieni In che senso, Fra? Ah, mi hai sparato sui piedi, porco due, mi hai ucciso Come cazzo hai fatto? La VPN ancora non c'è il tasto, regà Tra poco lo mettiamo il tasto Perché siamo in partner Ti aspetto, Persi, ma come ti aspetto? No, lascia perdere, Fra Tu vuol dire ti aspetto, Fra, no, no Togli anche la mia live, Fra, che sto facendo una challenge Lascia perdere Ci sono pochissime persone da uccidere, ragazzi Devo riuscire a ucciderle tutti i 10 Ero io, Persi, anche il cazzo di movement che hai Grande, Fra Eh, se non avevi ricognitore da battaglia Probabilmente ti facevo, fratello È che con ricognitore da battaglia Sapevi sempre da dove stavo uscendo Non fa niente, non fa niente Sì, non fa niente Non fa niente, non fa niente Sì, non fa niente Sì, non fa niente Sì, non fa niente Sì, non fa niente Buona zona sicura per voi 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 Eh fra erano pochi nemici erano veramente pochi nemici erano veramente pochi GG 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 nice try Peccato si è svuotata la lobby in un secondo raga Cioè erano 72 persone e io avevo 9 kill Frate la decima kill erano già in 30 Cioè si è svuotata proprio Non lo so perché fa così raga non ho idea I don't know bro I don't know bro Questo non l'hai visto per niente Sì che l'ho visto arrivare È che aveva lo stesso colore Della roba che c'era lì Porco due I don't know bro I don't know bro I don't know I don't know bro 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 Grazie a tutti. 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 Pensavo fosse qua davanti a me invece in volo. Grazie a tutti. Dai... Prince Raso... Prince Raso! Prince Raso! Raso Raso! Mi hermanito! Moni! Ehi, quando è che ci facciamo una serata assieme? Poi quando torno... Ti faccio sapere quando torno... Volentieri... Come andate ieri sera la serata? Sao che dovevate giocare tutti e Marco insieme. Persi la PS4? Persi la PS4 si sudiscalda e si spegne in continuazione? Come posso fare per risolvere? Comprare una nuova PS? O comprarti un PC? Ehi... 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 Che grande Prince! Vabbè, raga, c'è... Porco due... Questo qui c'ha... Guarda, guarda, guarda per quanto tempo mi pinga, porco due... Mi pinga per un'ora con il ricognitore da battaglia... Un'ora vengo per... Rimango là... Pingato per sempre, fra... Persi dove... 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 Mangiato meglio in Sicilia? Il Cozzaro... Ma che cazzo se state sempre in lobby a sto punto giocate insieme... Capisco, grazie per la spiegazione... Ehm... Portala da un tecnico e fai controllare la passa termica e la condizione delle ventole primarie... Frate, secondo me... Dai... Addio, bro... Ho un bel po' di clip... Dove Savi mi specta e rimane sbalordito da alcune imbottate... Oh... Bene, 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 bene così... Cazzo, sono quelle clip che piacciono a me... Ma c'è qualcuno che ti fa hype? Come facevo io? Secondo me no, fra... Secondo me no... Secondo me c'è gente che ti guarda e dice... Bravo, Moni... Basta... Nessuno fa hype come il Persian, bro... Ricordatelo sempre... Ah... Comunque, Moni... No, non l'ho vinta, Ema, non l'ho vinta... No, non l'ho vinta... No, non l'ho vinta... Non l'ho vinta... Non l'ho vinta... Come facevo io... Non l'ho vinta... Non l'ho vinta... Allora, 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 allora Facciamo così Allora, facciamo così Questo game Sarà il game Delle trenta bombe Quello che fa Quello che mi fa hype Come si deve Sei solo tu, zio Guarda Stasera se giochiamo assieme Sarò lieto di farti un po' di hype, fratello Lo sai che adoro Averti in lobby con me, fra Ma in serio, proprio Sei il mio fratellino, sai Allora ragazzi, sfida Trovate la differenza tra me e Broly per piacere, grazie Guardate i Broly, guardate me La differenza qual è? Porco Dio Ma certo che a volte mi escono di quelle puttanate Ah, Moni, Moni, Moni Ti devo far vedere una cosa, fra Ti devo far vedere una cosa, senti qua Guarda, guarda, guarda Solo per te, fra Guarda Morto una volta Torno Torno Alza il volume, Moni Dio Porco Gioco di merda E fu così che finì Samarese, grazie per le sabbi Il regalo, amico mio Ho rischiato il ban per quella cosa Amico, dove cazzo sei? Oh dai, porco Dio Per niente simile a come reagisco io Dai, ma fra Ma questa cabretta cosa stava facendo? Troppo casuale lo start, regà Troppo casuale Cioè la gente veramente Può scendere in mezzo alle piante E tu non te ne rendi conto Ridere a crepapelle, ridere a crepapelle Grazie Davide Ragazzi, per accettare le sabbi il regalo Che ha regalato il nostro buon Francesco Savarese Dovete andare in basso a destra Dove c'è scritto Dove c'è lo stemma verde Cliccate sullo stemma verde E se vi è arrivata la sabbi il regalo La vedete lì C'è scritto Riscatta sabbi il regalo Riscatta abbonamento il regalo Provate a dare un occhio ragazzi Qualcuno di voi dovrà riscattare Porco due Cioè riscattatele, regà E se ricevete la sabbi il regalo Avete la possibilità di regalarne anche voi una a vostra volta Fatelo Perché così è bello Così è proprio community, ok? Se invece volete fare i pezzi di merda Tenetevelo E non regalatelo a nessuno Perché siete dei pezzi di merda Almeno lo sapete L'importante è che lo sappiate Cioè l'importante è che sappiate Che se non date del bene Riceverete soltanto del male Oh no, amico Connessione con Lost in Tarot Io gioco Call of Duty Ho un sacco di problemi da mattina a sera Vado dallo psicologo Perché questo gioco mi crea dipendenza Sono impazzito Ma poi la cosa più bella è che il gioco non funziona Ha sempre un sacco di problemi Crea dei mostri Guarda Emi Schilla Una volta era un cantante Adesso è un pazzo E gioca i videogame Tira bestemmie Tutto il giorno Gaetano, grazie per le 100 Dissing su Emi Schilla, ragazzi Uvradm Che non si fa sentire Non si fa vedere Ma perché non ti escono gli alert delle sub? Perché ancora nessuno ha riscattato, amico mio Semplice Io lo stai usando l'MP5 di Cold War? No, ha da una vita che non lo uso Fra Fai buchi È tornato a essere pimpante Andiamo, vai La musica A me non risulta nessuno che ha riscattato Brody Pato Brody Pato La musica Oh raga a me non me lo fa vedere Non me lo fa vedere Non è che non c'è Non c'è non c'è raga A me non lo fa vedere A me non lo fa vedere Francesco Savarese ha regalato 5 abbonamenti in regalo Non basta E nient'altro Grazie per i like ragazzi A quanti stiamo? Stiamo a 583 Arriviamo a 1000 like Secondo me si raga Allora diamo un po' di spettacolo qua Dai Allora diamo un po' di spettacolo qua Oh lagga porco due Oh lagga Poi smetterla di laggare mi piacerà Mi piacerà Per piacere Moni 333 a giocare Per piacere Per piacere Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Amico mi stai rompendo il cazzo te lo dico Oh mio dio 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 Sì non è male fra mi mancava E' tantissimo che non veniva usato tantissimo proprio tanto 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 tempo fra a che stai ancora si fra si si non va giusto record legalmente Oh mio dio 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 C'è una nuova zona sicura Oh mio dio Dimmi te oh Non è lo specialista per piacere Non è lo specialista per piacere Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Volkswagen stava giocando, porco due. Oh, shit, bro. Vabbè, dai. Stiamo prendendo schiaffi. Abbiamo vinto il primo game e stiamo prendendo solo schiaffi adesso. Non va bene. Non va per niente bene. No, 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 no. Grazie a tutti. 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 grazie a tutti. ho detto, a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. ti voglio. a tutti. No way. tutti. tutti. non quittate. a tutti. ma... con la carne. macinata. sempre... a tutti. a tutti. a tutti. carico. a tutti. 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 . a tutti. in basso.